Milano è la città italiana con la migliore qualità di vita, lo dice la classifica del sole 24 ore che conferma per il secondo anno consecutivo il capoluogo Lombardo al vertice. Roma è al diciottesimo posto guadagnando tre posizioni in più dell'anno scorso mentre l'ultima classificata è Caltanissetta. Per festeggiare la trentesima edizione della classifica gli indicatori considerati sono stati 90, più del doppio del solito. Sei le aree principali, ricchezze e consumi, affari e lavoro, ambiente e servizi, demografie società, giustizia e sicurezza, cultura e tempo libero. Subito dietro il capoluogo Lombardo nella classifica generale si confermano le province dell'arco alpino Bolzano e Trento seguite da Osta al quarto posto. Nelle prime dieci posizioni ci sono solo province del nord, il fanalino di coda sono Enna, 104esimo posto, Foggia poi Crotone e Caltanissetta ultima al 107esimo. Ma le grandi città segnano un netto miglioramento. Napoli sale di 13 posizioni in un anno fino all'81esimo posto, Bari sale di 10. Migliorano anche Cagliari, Genova, Firenze e Torino.